5 4 3 2 1 andiamo 20 destra 7 10 sinistra 2 subito destra 7 30 al muro destra 3 tenere vai 80 all'albero destra 7 50 allo slasco destra 6 tenere con anticipa sinistra 6 piena tenere 40 all'albero destra 6 20 stop tornando sinistro lungo 30 sinistra e destra 4 vai 20 al vuoto destra 6 subito sinistra 5 tenere 30 tornando destro 30 destra 7 20 stop sinistra 2 tenere scivola con destra 3 non destra 3 no subito sinistra 3 con destra 3 tenere subito sinistra 3 tenere vai 20 stacca destra 2 no subito sinistra 6 20 stop tornando sinistro 10 destra 5 tenere subito sinistra destra 4 vai con sinistra 6 no interno 20 al vuoto destra 7 0 7 tieni giù fino alla ruggine e subito sinistra 6 tenere e al rosso di 23 20 stop tornando destro valuta andiamo 50 destra 6 piena 20 destra 7 lunga e 20 all'albero stop sinistra 4 costa credici subito destra 7 50 misti all'albero sinistra 4 frenando subito a destra 2 occhio interno subito sinistra 2 con destra 7 0 7 al vuoto di tarda di poco sinistra 4 con destra 3 vai no interno 30 al giallo occhio interno sinistra 4 tenere fino al rosso continua in destra 7 40 anticipa sinistra 5 stai interno subito tornando sinistro bravo andiamo 50 al vuoto imposta destra 6 al rosso giù dei 4 no interno 70 ritardo di poco destra 6 con sinistra 6 20 stop destra 2 scivola staccata 40 sinistra 2 no 2 no con destra 3 tieni molto con sinistra 3 subito destra 4 al cancello destra 6 subito sinistra 6 tenere 50 al palolo in fondo sinistra 3 subito stop tornando destro no interno rotaia sporco subito destra 6 tenere con sinistra e destra 7 30 al giallo sinistra 6 20 stai a destra sul salto 80 attacchiamo via 80 al pili destra 6 tenere molto 20 sinistra 4 subito destra 2 apre 20 stai a destra 6 tenere molto 20 stai a destra 7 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 ecco il bagnano 20 al rosso sinistra 3 apre all'albero di tarda di 20 sinistra 5 piena 30 al giallo stop destra 3 subito anticipa sinistra 7 30 al rosso sinistra 3 tenere con destra 3 tenere subito anticipa sinistra 7 al rosso di 23 con destra 3 tenere subito subito sinistra 7 40 all'albero destra e sinistra 7 20 destra 6 anticipa sinistra 6 credici continuo fino al giallo sinistra 7 80 al stop sinistra 2 50 al mure al muretto sinistra 3 piena 3 piena con destra 7 07 30 al rosso anticipa destra 6 sì occhio interno 80 al vuoto sinistra 7 stai a destra per sinistra 5 costa credici subito sinistra 7 subito sinistra 7 al castello sinistra 7 anticipa sinistra 7 con destra 5 tenere 30 al rosso prepara sinistra 3 apre poco 40 destra 7 tieni giù 150 al muretto destra 6 piena subito sinistra 5 frenando sinistra 5 frenando subito destra 3 a gancia con sinistra e destra 6 subito sinistra 7 costa con anticipa sinistra 5 di coraggio 80 al bianco stop destra 3 tenere 3 tenere subito stop sinistra 2 occhio interno sporca 30 al bianco destra 4 tenere molto rotaie sinistra 4 stacca inversione attenzione ricordati la macchina esce stretto andiamo via su destra al castello sinistra 5 tenere 20 alla ruggine anticipa destra 4 apre 20 al pilastro sinistra 5 subito destra 4 subito sinistra 3 vai 30 anticipa al rosso anticipa destra 6 20 al rosso tornando sinistro in occhio interno subito destra e sinistra 6 30 al rosso stop destra 2 subito sinistra 4 no subito destra 4 destra 6 apre 20 stop tornante destro cazzo andiamo 30 al muretto sinistra e destra 7 subito stop sinistra 2 50 al giallo destra e sinistra 7 20 al bianco anticipa destra 4 apre 20 aggancia destra 5 subito sinistra 3 subito al rosso diventa 2 20 al rosso imposta destra 3 apre con destra 3 subito sinistra 2 20 al palo destra 3 e subito sinistra 2 tenere subito destra 2 chiude molto 30 al rosso sinistra 5 subito stop sinistra 2 occhio umida 20 anticipa destra 7 07 ritardo al muretto sinistra 6 06 subito stop destra 4 apre 4 apre con aggancia destra 3 e subito sinistra 3 30 prepara anticipa destra 7 150 l'infondo al rain stacca destra 3 tieni molto 3 tieni molto subito sinistra sinistra e destra 6 dai che non è finita con sinistra 6 tenere molto sul fine destra 7 stacca Autore dei sovrapposti